Oh, nessuno ti viene a bussare, stai calmo, tu rimani lì che io per ora, messaggio, che guardi, lei è piante, ma sei diventato pur giardiniere, oh, non ti riconosco più, eh, Franky, Michael, com'è che ti chiami, oh, Franklin, ecco, oh, non lo riconosco più, sì, vedi che non lo riconosco più, questo cavo da dove esce, non lo puoi spiegare, ma che me l'hai messo tu in mezzo, no, non c'è stato io, ah, pensavo fosse stato lui, sto deficiente, mette tutto in mezzo, mi faccio venire più, eh, Ti abbasso la paga, eh, e alzo altre cose, e guarda il muro, non sei diventato pure murato, wow, mi piace, eh, che c'è là in fondo? Ah, la lampada, no, che stai vedendo? Ah, le sedie, sì, le sedie, il tavolo l'ho comprato dall'Ikea, quindi non ti preoccupa, non c'è bisogno con l'occhi, eh, ho già risposto io, è una porta blindata, con una maniglia, con una serratura La porta, la porta dentro la porta, chissà chi lì porta, ste cose Con un caricabatterie, sono sceso giù in cantina, capito? Vado Ehi, e voi ancora qui state? E voi ancora avete le porte, sta? Madonna, se ti arriva Prendi questo Ma, a voi non dà l'impressione che questa sedia abbia una faccia? Tu che guardi, tu non ne capisci niente di faccia, eh, di sedie E se guarda la porta, che manco di quel... Che vedi, le scher... Non sono le sporcate di... Io gliele compro sempre a sto capocchione, ve, ve, capoccione E vedo le porte Ma guardati tu, quanto sei indecido Scendo un attimo di nuovo in cantina per caricare il coso qua e controllare, eh All'altra, dove va? Da lì Ah, c'è l'altra cantina Mi riservano sorprese questi qua Ma vado a me la infelerivo Fra questo che vedo le piante Tra lì che mangi pop corn Eeeh Secondo me tu sei diventato pure vegetariano Però non ne sono sicuro Posso far... Allora Se mi fai fa sta intro fatta bene Senza quella delle porte So contento Adesso Sto andando il controller Stati bene Questo è compatua Io dovrei toccarmi la testa per dire Mamma mia Non è che non è caduto Mi chiamavano Terence Hill O Matt Spencer Bella a tutti ragazzi Con voi vienzete Siamo con un'altra puntata di Mike Di Franklin Che guarda porte E guarda piante Manca solo Che ti vesti da scimmione Ah Vai sopra Non c'è Ma tu che bello che sei Quanto tempo che non ti vedo Ehi Fa lì Se ne va E' in qui Per favore Ma quello E' il sole dei teletubbies Ma quella è una chitarra No no Non la posso manco prendere Posso salirci sopra Posso usarla come rampa Per salirci Così è come dovrebbe andrà a finire La tua testa Calpestata Questi due Volete essere fatti La contravenzione Che è successo Che è successo Ma voi siete proprio deficienti Cioè ditelo che ce l'avete con me Ricordatevi che anch'io ce l'ho con voi Il mio dottore ce l'ha con voi No calmi Ma è che poi io non ho detto niente Sono stato zitto Perché ho preferito non parlare Però vabbè Si fa della buona amicizia con i poliziotti Dopotutto la vita con i poliziotti E' bellissima Oh i miei dottori I miei carissimi dottori Da quanto tempo che non vi incontro Oh Ma l'ho beccato in pieno Solo per questo 100 punti Parti superiori Chi è? Questa è carina Lascia fare a me Io so come vestirmi Parti superiori Parti superiori Parti superiori Oh ma solo parti superiori E i pantaloni non li contate voi Gli eti E gli oggi Gli eti Gli eti e gli oggi E gli oggi Questa la utilizzo quando devo cucinare va Pantalone cargo oliva Ma questo li utilizzi quando vai a raccogliere le olive eh Cioè te lo dicono proprio loro Questi sono fatti per le olive Tu prendi un'oliva Prendi i pantaloncini E li metti E tutto ti devo spiegare Nocchia te eh C'hai proprio un capuccione eh Si vede che sei nato oggi Ho un paio di mutande da So che ti sto facendo spendere i soldi Però meglio spenderli adesso Che non spenderli mai E poi ci servono per i vestiti Aia Guarda Hai un certo stile adesso eh Questa è una Questa è sì Questa è sì Questa è una Questa è sì Questa è sì Questa è sì Questa è una No questa è sì Ho voluto Flanders Invece Salamanders Gli occhiali anche Ah hai visto Completo di tutto È bello Ah forza No no Non preoccupare Non cadono gli occhiali Hai visto pure tu Hai detto di no Eh non cadono Signora vuole vedere Cosa fa la brava gente La brava gente Perché noi siamo bravi ragazzi La Tu Sto E vincendo Venga qui A camion Tutto bene Non credo Stia andando tutto bene eh Prendi la macchina Veloce Come lo conosco io Sto posto Non lo conosce nessuno L'ospedale Io lo conosco meglio Di tutti Oh Questa è il tipo Di macchina Che a me piace No Levati Che questo se ne va Hai visto Che se ne stava andando Guarda Quanto è bella La panda Contromano Wow Aiuto Ah Il posto di blocco Loro ho fatto bene Ad andare lì Cioè qui Ah è vero Forse mi stanno ricorrendo Per un fatto Eh Prima non c'erano Spendiamo le luci I pari Calma Calma La mia vita in pericolo Per colpa vostra Wow Vediamo Vediamo il benzinaio Mettiamo un po' di benzina Fatto Cioè noi in basso che passiamo Ce la metto Così al volo No Da questa parte Ole Frena Madonna Che fortuna Io sono in spiaggia Voi no Apri Cioè io dico puoi essere più deficiente di così Ma se io spingo x per aprire il paracaduto Perché non me lo apri Cioè dillo prima che sei deficiente Tu basso che mi dici Ma io sono deficiente Non lo so aprire E io ti lascio morire In santa pace Non si butta a terra Madonna Madonna Deficiente Deficiente Ma vedi come è volato Ma Baboom Mi chiamavano Terence Hill Ho batto Spencer Prendi il camion Che mo Prendiamo il rimocchio Si può prendere il rimocchio In santa pace Bravo Ora si che si vola Dammi Devo portare Un carico A destinazione Poi non so cosa Guardate un po' Giustame E beh giustamente il fumo No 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 Ok Possiamo partire No Si è staccato di nuovo Si che se lo vuole Mettere lui Oh quello è il mio Levati Levati No No So cagato sotto Vedi l'arma Ti ho visto Ok Cari ragazzi Io spero che questa puntata Vi sia piaciuta Se cos'è stato Mettete un bel mi piace Un bel commento E iscrivetevi Se non l'avete ancora fatto Vivi Si è fregata la macchina Quello Vieni qui Che non posso salutarti No Non posso Devi buttare per forza Per te Mettete un bel mi piace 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 Mettete un bel mi piace